Partiti Nino 6 Golden e Nadine All'inizio della curva In vantaggio Rio Black Davanti a Danger Force A medaglia d'oro Big Valentino Golden e Nadine Nino 6 Gold Drake Poco prima dell'ingresso di Tura E' sempre in vantaggio Rio Black Davanti a Danger Force A medaglia d'oro E Big Valentino I cavalli entrano in dirittura Con Rio Black In vantaggio Lungo la corda Davanti a Danger Force A medaglia d'oro Big Valentino Dinano 6 Gold Drake E' sempre in vantaggio Rio Black Davanti a Danger Force A medaglia d'oro Nino 6 All'interno è Rio Black All'esterno San medaglia d'oro Tra i due Angel Force E' sempre in leggero vantaggio Rio Black Attaccato all'esterno da San medaglia d'oro Seguono Angel Force E Nino 6 E' sempre in vantaggio All'esterno da San medaglia d'oro E' sempre in vantaggio Beneaglia d'oro E' sempre in ticso Grazie.